Oltre al fisico, anche il look vuole la sua parte. Novità assoluta per il make-up da mare sono le extension, che dopo ai capelli si applicano anche alle ciglia. Arriva dagli Stati Uniti ed è la novità del make-up dell'estate. Niente più mascara, ma ciglia allungate con le extension. Sono sintetiche e si applicano una ad una con metodo certosino su quelle vere. La colla è anallergica e resistente all'acqua, così anche al mare o appena sveglie gli occhi sembreranno sempre truccati. Diversi i colori, marroni e nere come quelle naturali, e per le donne più eccentriche fucsia e verde. Usate per infoltire o allungare, ne servono circa 30 per ogni occhio. Si applicano in un paio d'ore solo da estetiste specializzate e con i dovuti accorgimenti durano anche un anno. Costo circa 300 euro per entrambi gli occhi. Ma per uno sguardo che si mantenga sensuale nel tempo ci vuole anche un po' di manutenzione, perché le ciglia naturalmente si perdono e vanno riapplicate. Non solo le extension delle ciglia, per dare più intensità allo sguardo femminile, gli esperti del trucco per la stagione calda puntano sui colori della terra, ombretti dorati e marroni sfumati per illuminare gli occhi su un viso con poco fard, abbronzatura leggera e bocca con un velo di lucide labbra. Un make-up ispirato alle tonalità dei deserti e delle savane africane, che si porta con tagli lunghi e scapigliati, oppure corti e sbarazzini come questi. E per i capelli, quali i colori di tendenza? Ci rivolgiamo senz'altro all'Africa, ai colori caldi, naturali, i bronzo, i dorati, niente grigio, niente più colpi di sole, ma mirage. Quindi dei dorati, eccoli qua, molto molto intensi, molto femminili. Che cosa sono i mirage? I mirage sono dei colpi di sole fatti tono su tono. Ma per la moderna Jane, con ciglia e capelli a tutta extension, arriva, sempre dall'America, il kit per le sopracciglia perfette. Forbicine, matite e delle comode stencil per tracciare la forma più adatta. Si compra online, costa tra i 55 e gli 85 dollari. L'ha brevettato Anastasia Soare, la guru dello sguardo delle star di Hollywood. Foltire troppo è un errore, dice spessissimo alle clienti la regina delle pinzette. Le donne hanno questo vizio, ma invece le sue ciglia stesse grosse sono molto più glamorous, tirano fuori il meglio delle caratteristiche facciali. Ciglia folte con le extension, ombretti dai colori caldi, sopracciglia disegnate al millimetro. Chi saprà resistere a uno sguardo così?